Mesdames, Messieurs, bonsoir. Alors on le croyait mort, mais non, il bouge encore. Le premier générique de la première édition Corsicaser. Nous sommes des gens infréquentables. Ma che hanno fatto qualcosa di vero. Ça y est, nous y sommes. Buonasera a tutti, sì, moi sei felice di ritrovare questa notata. Buonasera a voi, io Sébastien. Buonasera e buonasera a tutti, vediamo insieme un programma della nostra chiada d'aprile. Al programma stasera parleremo bella sicura di un vromo fatto dall'affare Colonna. In un mese a Corsica ha conosciuto un cambiamento profondo. Da Zerga a Udol di una mossa da Manta che si è messa in ballo sarà un nostro sguardo di un mese. E in questo contesto vedremo chi è a piazza di un mondo culturale in questa mossa e al di là, più di 200 cittadini, fra i quali una maggiorità di artisti hanno cacciato un manifesto, dicono di voler portare e di noi a sua maniera lotta di gioventù e chiamano all'autonomia. Parleremo di un ruolo di culturale di Aso India Odinka con Jean-Yves Casalta, cantatore e insegnante impegnato in un mondo associativo. E di processus politico se ne riparlerà in delle memorie, posto che volteremo d'aprile di 91, quando è stato adottato lo Statuto Jocs per la Corsica, che è il più ambizioso della nostra storia. Il politico all'epoca aveva riconosciuto la nozione di un popolo corso che oggi è tornato voltato in dei dibattiti. E per parlare di tutto questo e di tant'altra affare, accogliamo la nostra invitata Patrizia Gattagiga. Buonasera Patrizia Gattagiga, scusate. Allora, vi presentiamo anche se tutto il mondo vi conosce, ma siete cantatrice, autore, compositrice, anche commediante al teatro e al cinema, siete di noi professori di lingua e di cultura corsa, siete di Abenta Quadela, siete mamma di 2 figli e di 64 anni, ma siete sempre stata così giovane e appassionata in più. Vi ringrazio, io appassionata sì, ed è quello che mi mantiene, hai visto? Allora, siete sempre con 100 progetti, cinema, canti, libri, teatro, certo, dicono che siete quelli degli artisti che producono il più. Un piantato di mai è per la vostra passione, è una passione, un mistero? Di un piacere, di una felicità, di un spannamento per me, dunque di beraghi canto da tanto tempo, da gozozzidella e mi sono impegnata in questa via di cultura, di teatro, di canto, di scrittura e appena l'analisi di noi per biaghi tutto questo mi porta di una passione mica solo per l'arte in generale, ma per il mio paese e per la mia cultura e per la mia lingua. Dunque, ecco, è di questo che fa che si produce per biaghi, c'è una necessità di noi di produrre per tramandare, per lagare e per spannare. Allora, cacciate il vostro intesimo dischetto di questo a cerca, la chetta, musica di un mondo, a cerca di se stesso e di noi, di una bene più colorita, di qui appena? A cerca, è un simbolo forte per biaghi le dedetta, in francese la chetta, ma di noi è la nostra projezione dei paesi in tempi basco, conosciamo questo, una questo personale e di un dischetto che si ispira di un mito di Noè, dunque su patriarco, su personaggio emblematico che si trascina nei pochi di midi che ha sbuginato adesso dischetto qui, diluvio, arca, Eden, erboro e conoscenza, arriva al mondo e dunque su personaggio qui ci porta a resilienza, ci pone tutte le questioni fondamentali di giustizia e verità, di libertà, ecco, tutte queste questioni che sono assai attuali e per questo che un mito ci porta assai in della creazione. Questi temi che voi scegliete per i vostri dischetti, che ne cacciate tutti i 2 anni quasi. Bene, noi de volte a caso e de volte ci sono l'occasione di andare a disculinare qualcosa. Noi, questa idea è giunta durante il confinamento, dunque un tempo di isolamento beaiante e abbiamo pensato, chi femo? Io sono creatrice, dunque mi sono messa a scrivere, ma abbiamo pensato che
si voi a forse pensa a sta suggeda come la era e come noi voleriamo fa. Avremo parlato della sicura di vostra carriera, di vostra attualità, ma prima di ora di vedere insieme ciò che ha fatto l'attualità di queste poche settimane è un'attualità drammatica e pisiva e di non politica. Guardate su zapping fatto da Lionel Lugiani e Jean-Jérôme Delsol. 2000 personnes environ sont venues rendre hommage à un ami, un parent, un habitant du village ou un militant devenu un symbole du combat nationaliste. Plus de 20 ans après l'avoir quitté, c'est accompagné par des milliers de personnes qu'Yvan Colonne a retrouvé son village de Cargèse. Mandaté par Emmanuel Macron et Jean Castex, Gérald Darmanin a fixé un calendrier. Les négociations se tiendront jusqu'à la fin de l'année en cours en cas de réélection. Les images d'hier à Ajaccio ressemblent à s'y méprendre, à ce que nous voyons depuis plus d'un mois en Corse. Le calme et le retour à l'ordre est un préalable à toute chose. Et ce que j'ai encore vu ce week-end est inacceptable. Inacceptable. Y compris avec des responsables politiques en tête de cortège. Donc moi, il n'y aura pas de discussion avec des gens qui se comportent comme ça. Fema Gorsiga et Gilles Simeone étaient bien présents cet après-midi en milieu de cortège. Pour le président de l'exécutif, il faut se concentrer sur le cycle de négociations qui s'ouvre avec le gouvernement. De mémoire de pompiste, jamais de tels prix avaient été affichés en station. Les quelques 350 cocktails Molotov cachés et trouvés le matin même par les gendarmes n'auront finalement pas manqué à ces manifestants très bien organisés. 20 litres d'essence maximum par jour et par véhicule, 30 litres pour le gasoil et 50 litres pour les poids lourds, et interdiction de remplir des jerrycans. Cette maison de Canale d'Iverde, dont l'étage supérieur a été totalement dévasté par un incendie dans la nuit. Ils ont répandu, on pense, de l'essence, du gasoil ou quelque chose. Le Pen. Marine Le Pen sbocca largamente in testa. In con 28,6% di voci, la candidata RN porta 10 punti ai suoi concorrenti. È sicura che oggi c'è una situazione pessima, un comportamento di Stato. J'ai également contribué au fonds en Ukraine pour aider les forces militaires en Ukraine. J'ai eu ma tante au téléphone, qui est évidemment sous le coup du choc, sous le coup de la panique, parce qu'elle a entendu dans la nuit, très tôt le matin, les bombes s'abattre pas loin de la ville. Leur premier pas, la descente de l'avion, pressé pour Pierre Alessandri, un temps d'arrêt et un regard vers le ciel corse pour Alain Ferrandi, après 23 années d'emprisonnement sur le continent. Oggi di sicuro siamo felici per Pier Alessandro, Alain Ferrandi e per le sue famiglie. Ce la continuerà di sicuro. Deux jeunes femmes attendent le prochain convoi corse à la frontière hongroise. On verra bientôt encore sur les ports insulaires des larmes et des sourires, à croire que la guerre révèle décidément le pire et le meilleur de l'homme. Ecco, attualità assai busy, di così, di urte spesso. Allora, ritorno a questa attualità, Yvan Colonne l'è conosciuto in Nizza, in facoltà, e si è anche stato condannato a 2 anni tempati per il piattato mentre di a sua macchia. Era sempre in lì con lui, non sa sua aggressione di 2 marzo? Di modo, diciamo... Scrittura? No, mica, non aveva mica udito. Quando sono stata condannata, ma non peito di scrivere, di renderli visita di sicuro, ma pigliavamo uno di uno di l'altro, sempre. Di modo indiretto? Di modo indiretto, io. Allora, l'hai detenuto 3 o 4 settimane in 2 tempi? Beh, questa, boh. Ci ho capito processo in tutti i casi. Dicono così. Va lasciato un altro ricordo che lo studente che hai conosciuto in facoltà? Ha già ritrovato a tempo studente, a tempo l'uomo che era diventato impegnato, un uomo appassionato e poi a studio, assai che si appassionava assai per le letture, per l'informazione, l'attualità e per la Corsica di sicuro soprattutto. Vi pentite mica di aver fatto questa scelta?
quantunque no, manca appena. È stato un piacere avere un uomo così al lato, di poter contrastare con lui, di poter scambiare. È stato anche un onore, posto che Ivan, le muiste anche Bogovan, in un video, come lui, dopo 80 anni di privazione di libertà, era un uomo che sa più dove sta rito, pieno di vede e di speranza. E credia sempre in questa corsica spannata, emancipata. Dunque, è un esempio per la nostra gioventù. All'epoca non era mica stato condannato, ma il fatto che era rimproverato non ha mica pesato nella vostra riflessione, la vostra scelta? Ah no, manca appena. E poi, se non riveniamo a questa epoca qui, si capisce che Ivan piglia a macchia. Per via che c'erano state non so quanto arrestazioni, c'era stata la pista agricola, dopo la pista insegnante, dopo... E entriano gente in prigione così, dopo c'erano lì dei draiu, e infine, la giustizia era non direbbe mica un bordello, ma di ciò che penso. E al di là dei fatti, l'ospitalità è messo ben davanti. Di sicuro, l'ospitalità e poi anche appena un dovere ed una che si interessa a ciò che si passa da noi, si interessa al suo paese e che in della situazione che noi eravamo, era tutto affatto normale di proteggere un amico, qualche sia, che era così dell'avversità e che sa giustizia non ci vogliamo credere. E per voi le conseguenze dei brucesi di una privazione di diritti in parte? Le conseguenze, di tutta maniera, le conseguenze sono state queste, ma vogliono essere anche peggio. Ed è una paura di prigione? No. Vi dico subito di no, per via che quando ho viato a Ivan in casa, conosceva tutti i pericoli. Dunque non ho mica avuto paura, io a prigione non mi buiano mica da 20 anni per un fatto così, dunque no, paura no. Allora, c'è stata un'emozione tamanta in Corsica in giro alla situazione di Ivan Colonna, c'è stato di noi a Seizerga, in Cheruggio, si è visto una manifestazione violenta, sarà tempo a di un nostro sguardo di un mese. Per parlare di tutto che a Passolestro accogliamo Pierrick Nanini che ha lavorato assai a questa manifestazione, ha seguito una parte che c'è stato Ubarabia e abbiamo campato 5 settimane di violenze pudenti in dei Cheruggio di Corsica, violenze che saranno più viste a Boiane anni. Io e Sebastian più di un mese di Mose, da Donide, di Dazzuf e di Waruf, fra i quali 3 grandi manifestazioni in Corti prima e poi dopo in Bastiglia e infine in Ajaccio con la presenza di Uviolo e di Uvradello di Ivan Colonna. 3 manifestazioni carcamondo, più o meno di 10.000 persone ogni orta in Cheruggio, con lo stesso messaggio, lo Stato francese assassino e punto comune di queste 3 mosse si sono compiute in Ubarabia e Tagna. All'inizio di tutta questa lotta ci sono stati studenti, beh certo non erano manconati, in 98 quando è stato assassinato il brevetto Erignac e avevano solo una decina di anni mentre il terzo e ultimo processo di Ivan Colonna in Parigi. Allora il lancio è tutto su Rimus, tra 160 e 170 feriti dei forze dell'ordine e da un lato dei manifestanti sono stati decine e decine di essere stati docchi, fra i quali certi di maniera seria a Gabu o a Lonca. Ecco, di su contesto che è stato portato in terra Ivan Colonna a fare il suo ultimo viaggio, la sua ultima impiadiera. 20 anni dopo, Bastora ritrovato la sua terra, i zoologhi, cargese, erano migliaia e migliaia a accompagnarlo, eletti, militanti e anonimi di noi assai, l'ultima dio di Asoiante, di Isobaisani a un uomo che aveva lasciato animo indifferente. Allora, Patrizia Gattaciche era di queste manifestazioni e chi avete pensato di queste violenze pudenti? Allora, penso che sia una reazione per me normale. Per via che c'è stato un dramma terribile, c'è stato un atto che non si può mica accettare ed è normale, penso che la gente sia anche ruggio di una banda e questa reazione di gol era di gioventù si può capire di noi. Perché siamo di betto a una situazione tragica con un uomo che muore in una prigione francese per via che il diritto non è mica stato rispettato, dunque qui siamo di noi di betto a un problema di giustizia di diritto che non è mica rispettato, la giustizia non ci si può più credere non più. I giovani,
Sapete, i giovani oggi campano in un paese dove la bene è tupato. Ce la dire come lei a Corsica merita un sviluppo vero. A Corsica non è mica un paese sviluppato, dunque in queste condizioni qui si capisce a collera, e a collera le orte quando le ha suffogate è anche meglio. Dunque, lo sfogo delle orte è anche salutario. E poi si vista che dopo, questa collera è stanciata da sola, non è mica perché l'hanno chiamato a essere tranquilli, ai prealabili del Presidente, non è mica quello che ha fatto stanciare. Cioè lì a sfogo, io penso che è normale, io se avevo avuto 20 anni era stata con elli. Ne parlate con i studenti, siete professori all'Università di Corsica, ne parlate appena? Anche se l'Università è radiosa, ma... Di sicuro che ne abbiamo parlato, per via di sorelle quantunque di noi che hanno chiamato di noi a gioventù a mobilizzarsi e di una reazione sana e trovo che i sindicati studenti hanno aperto a giocare di noi. La posizione dell'università di un consiglio di amministrazione è stata criticata per parte da più una posizione troppo politica. Che ne pensate? Di uso ruolo? Di uso ruolo. Sapete, in questi affari qui tutto il mondo vuole portare qualcosa. Penso che le reazioni sono state così normali per via che tutto il mondo si vuole esprimere non tacque, per via di questo intimo appunto di collera e di ingiustizia. Perché che la gioventù aveva abbandonato i carrudi a lotta di massa, di un ritorno di questa lotta di massa, pensate, o solo una passata che si è fatta in tale emozione? Allora, è vero che c'era questa emozione, ma forse sarà una passata, forse no. Allora si vedrà come si prosegue l'affare dopo l'elezione, se legiseranno dialoghi o no. Pensate che come certi l'hanno detto non c'è che violenza chi paga o che ha pagato qui? Penso che in questa situazione qui c'è stata una reazione che era quasi obbligata, questa reazione qui. Come si può admettere ciò che è accaduto? Non è mica possibile. Non è mica possibile, c'è stata una reazione così distinta di drippe. Sapete, a collera ci sono mica che i giovani che l'hanno avuta, io ero assai in collera e mi sono contenuta. E al di là c'era di noi l'attesa in c'era un processus politico. E di noi qui. E poi si aspetta sempre, si aspetta di una banda a verità non all'affare di van, e qui la famiglia di prima e il popolo ha diritto di sapere tutta la verità, e spero che avere la verità, proprio tutta la verità, non so mica se gli affari si verranno o no, ma in tutti i casi di ciò che noi abbiamo e ciò che ne abbiamo bisogno di sapere, perché un affare così non deve mai accadere. C'è in tutti i casi una volontà collettiva anche a livello parigino con certi eletti che hanno domandato questa verità. Allora, un'altra questione che ferma Pierico oramai è di sapere se Ivan Colonna affirmerà una figura, un simbolo di lotta nazionalista per sempre. Io, Sebastian Colle, non era visto su viso stampato, più giovane o più anziana, a figura di Ivan Colonna a acqua da Corsica, queste poche settimane, come forse mai dopo più di 20 anni, non sta strisciando in delle manifestazioni di sicuro, ma in dei gida, i paesi, lunga la strada, non i muri. Ivan Colonna non è mai stato così presente, dare da suo nome a suo viso, sua generazione domi e dioni che sono cresciuti e che hanno sviluppato l'intimo nazionalista. Anche se di hanno conosciuto che a Bregiò i giovani mettono in avanti un'andatura schietta di un uomo che si è sempre detto un agente, di un corso, di un nazionalista di Beta Avanti. Per noi è sempre stata una figura, è sempre stato quasi un eroe in della lotta. Soprattutto nel processo e quando l'hanno cercato e quando guardiamo appena la storia. È appena un specchio di una società corsa sto qui e di un militantissimo e ciò che ha fatto lo Stato di Beta Corsica. C'était une soirée de soutien pour Ivan Colonna au Casone, sous un chapiteau. Donc voilà, moi je me trouve juste ici, à l'époque avec mes camarades. C'est malheureux de le dire, mais en effet, ça a mis en lumière pas mal de problématiques, et notamment une problématique pérenne entre l'État et le peuple corse, mais qui existait déjà bien avant ma naissance.
Allora, ogni lotta ha bisogno di simboli, di eroi e di sicuro Ivan Colonna è oramai uno di questi per certi nazionalisti. In Corsica c'era spesso Giambattista qua in Bocca ai giovani, i due uomini erano amici e oggi il destino ha voluto che li diventassero tramite i martiri di un combatto e di una lotta. La potenza di simbolica, i comunisti francesi non conoscevano mica Staline, anche Saiberelle d'altronde. E hanno aspettato per sapere la verità, non i crimini. La simbolica, l'immaginario, sono cose che si trasmettono, in più c'era come di tutte queste polemiche, in giro lo statuto del PS di Vérone e d'Alessandro, c'era già stato un anno prima una bella manifestazione in corti rispetto a Vérone e Alessandri. Queste decisioni di prima istanza che comandano la liberazione e quelle di seconda istanza che ricusano. Questo intimo di ingiustizia esisteva già e l'aggressione l'ha scatenato. Da la percezione e os intimo in giro personaggio di Ivan Colonna sono state belle differenti, visto come l'assassino di un prefetto, 3 volte condannato francando un mare per una parte di corsi di nu, ma in Corsica o tempo di udolo, di silenzio, rapporto a morte e fermano sagri e non si sono intese se oggi non erano da consente con simbolo o l'omaggio reso come quello di bandiere fasciate. Per compiere Nantassimuro c'è stato un scritto che forse può riassumere questa situazione, né gloria né vergogna, fiolo e sadar. Questo scritto, Patrizia Gazzagè, voi siete piuttosto da consento? a riassume, iscritti viuriscono in memoria di Ivan e penso che è normale. E di Beraghi parlavamo in Mido, parlavamo di suo ischetto che parla di Mido. Ivan, quando è rientrato in Terra Zoia, è cambiato di statuto, è diventato un mito, è entrato nella storia per Porta Maior e oggi è aperta questa storia a Corsica come altri midi, Giambattista qua l'avete letta e altri, dunque ecco, di la nostra storia. Cioè alla fine un martirio, certi non la pensano mica forse così? Di un mito, è morto martoriato, cioè la dilla, proprio. E dunque oggi ha un statuto che l'onoreggia. E pensiamo di noi che può spiccare al soggetto a corsa, ciò che vuoi dire qui, ci lamentiamo che li hanno guardato un cherudio dopo l'assassinio numeroso di noi di un brevetto Rignac. Sta visione qui capite non sia mica sperduta da tutti. Allora, sta da sente, non c'è mica crede che in continente, in Francia, siano tutti contro, dicono tutti che Ivan Colonna sia l'assassinio di un brevetto Rignac. Ivan Colonna ha avuto due processi, abbiamo visto come li sono passati, noi ce ne ricordiamo, ha sempre detto che erano gente, è stato condannato senza prove, hanno ancora inviato un esperto di avalistica, dunque sono processi che interrogano di noi. È stato sostenuto da persone, da artisti anche di un continente come Renault, come bella sicura, come Boghi, e io ho ricevuto anche un messaggio di un uomo di una certa età, di continente, che mi dice: non pensate mica che i francesi siano contro voi, siamo con voi, e mi rammenta si bruciessi, che l'aveva evitato e tutto. Ci sono chi si interessano quantunque a ciò che si basta e vedono di noi i disfunzionamenti e tutti gli sbagli che lo può fare lo Stato e la violenza che lo impone da anni e anni. C'è sempre un dramma, così una strage per unisce la gente. Enfin, ci si pare se... Disgraziosamente, Beraghi, i corsi si manca appena speciali, ma ci sappiamo ad unisce quando lui vuole, e di Beraghi, le muista qui, di Beraghi si avvicina di noi a strage ivoriani, abbiamo visto quando gli si sono tenuti i corsi, quando lui è stato questo avvenimento tragico. E poi dopo i corsi sono come tutto il mondo, sono umani, sono diversi, sono leader, come un movimento nazionalista. Di Beraghi non è mica unito, ma de volte l'opposizione facendo nascere di noi altre maniere di vedere l'affare e poi ecco, la storia avanza così, e poi siamo come noi siamo e ce l'ha accettata di noi. Allora, Marina a Pierric che ha di noi i difetti, ma le qualità. Come voi. Ha più qualità che difetti, ma
Noi abbiamo continuato a parlare giustamente di Indiadur di un mondo culturale e di parlare di suo ruolo in questa mossa qui. Ne parliamo con voi, ma di noi con un nostro incondibidato di Jean-Yves Casalta di un gruppo Diana di l'Alba. Buonasera Jean-Yves Casalta, allora si deve dire cantaore del gruppo Diana di l'Alba, musicante e professore di lingua corsa, uno dei fondatori di noi di la Soggio di Duppiame Fiura Mossa e con altri artisti e insegnanti abbiamo parlato di Indiadur e disegnato un manifesto al principio del mese di aprile, un manifesto che ne chiama a gioventù, l'è disegnato anche oggi, che dia un messaggio che l'artista vuole portare in questo manifesto. Un messaggio di quello di Abage prima. Pensiamo che ciò che hanno fatto i giovani di un atto che ci avesse fieri prima, ci avesse ne fieri di questo, perché questa gioventù ha dato prova che era capace a mobilizzarsi. Pensavamo che i giovani in Corsica spesso pensavano che la droga o a fare così, e di fatti di un sbaglio, perché c'è sempre ancora rasia in questa gioventù, zidelloni, che sono impegnati nella bene di questo paese. Siete stati sorpresi voi giustamente questa capacità di mobilizzazione di questa gioventù? Appena sì, perché sono parecchi anni che di fatti non si sentiva più tanto a fare e forse cominciavamo a pensare che forse la Corsica sarà appena appaggiata. Mica in senso se volete che forse rinunciare a certe lotte, a una certa forma di lotta. E qui penso che di tutte le ingiustizie che abbiamo avuto, dunque, di parlare di l'affare di Ivan Colonna, poi tutto gli sprezzo di noi che l'ha avuto a Corsica tutti questi 5 anni, non c'è mica scuola di noi, con tutti i problemi che ha la gioventù, di usare bene, il mestiere, l'alloggio. Penso che al momento dato, a Zerga è nata, è scattata, e penso che è stata mentata prima, penso che è stata una buona. Ed è avuto di nuovo a beure di un champion, di un sidello, di una violenza. Quello che avrà pensato e speriamo che delle settimane bene o i mesi bene che l'affare può andare di meglio e soprattutto che troveremo da vie per far sbucare le nostre rivendicazioni. Un champion d'un conto di là, un champion umano. Patrizia Gattagea, c'è stato di nuovo un affare che è spuntato un rischio di razzismo in giro all'Arabivora o nella razza francese, si dà che abbiamo visto, di un pericolo che può giungere a tempo qui. Anche se non c'è mica fanno una generalità di SIDAG, ma... Due tag, bon, sapete, un siamo mica in Corsica c'è di tutto, c'è mica che siamo onesti. E manifestazioni di noi. E delle manifestazioni di noi, penso che c'era un bello poco di giovani sinceri, poi dopo, di bera, tra mesi questi, forse ci sono chi sono venuti per rompere, ma per un premio, penso che la maggiorità era qui per via che erano in collera contro ciò che era salvato. Dirà piuttosto di sapere se lo gira un pensiero, di una scelta di gioventù di noi, si vede di noi a ripresa di certi attentati. Non è mica un pensiero che ci sia questa scelta qui di gioventù di andare a lottare. Il rischio c'è, ve l'assicuro che il rischio c'è, dipenderà di noi, della risposta dello Stato. Se lo Stato comincia a discorsare mettendo una riga rossa qui, una riga rossa là, e non si può più parlare di nulla, se il popolo corso non esiste mica, se la nostra lingua non esiste mica, ma parlare di cosa? Sicuro che ci sono altri problemi in Corsica che sono importanti, che ce li parlano di noi, ma quando si apre una discorsata mi pare che non si comincia mica per dire non parleremo mica di questo, non parleremo mica di questo. Così no, di una maniera appena strana. Abbiamo parlato di un ruolo culturale, se ne è visto in delle manifestazioni, si è visto di noi a Bogevente che ha chiamato un concerto in Aiaccio per appaggiare forse appena da fare, di noi, per una serata da vestire. Siamo stati abituati a avere un impegno più maggiore di culturale, ci si pare che cala da appena. Forse che una mobilizzazione generale che cala la pena, di poi che i nazionalisti sono all'assemblea, forse che non siamo più dell'opposizione, forse che le cose si sono appaggiate appena, di una maniera naturale. Forse di noi che è nata una speranza maggiore con i politici all'assemblea e che tanto aspettavamo piuttosto
un sbocco a sul livello qui, già. Un sbocco con le Maiun, tutti vatti, ma ha avuto dunque 5 anni, ma ha avuto Jacqueline Gouraud 5 anni, ci da domandarsi perché chi veniva qui, se non è per mangiarsi un figadello ogni tanto, per farsi un tastapene di bulenda, ma non si è sboccato lontano, non hanno parlato, di cosa hanno parlato, è un mio mondo. E dunque, Beraghi, dunque forze culturali, dopo una sorta veramente hanno calato in tutto, perché i culturali siamo sempre stati presenti a fianco agli studenti quando io la cantavo all'università, quando io la diventa lingua corsa siamo sempre qui di noi, penso che in generale i culturali... Ma c'è meno, in diadura o in tutti i casi, forse i culturali sono meno seguitati che tempi fa. Sì, ma tempi fa dirà tempi fa, non siamo più degli anni 70 e 80, le cose sono cambiate. La detta, dopo c'è stato l'avvento del nazionalismo a potere e poi i culturali, sono sempre stati qui per far campare questa lingua, per far campare questa cultura. E quindi è il più grande impegno che lo ci può essere, perché se da un'altra banda ci dicono la vostra cultura non esiste mica, la vostra lingua non esiste mica, ma noi abbiamo campato lo stesso e siamo fieri alla campare, perché come domanda un'evoluzione statutaria di Corsica se non si via mica in conto la lingua e la cultura. Per me non ha mica senso. Allora vedremo ciò che sbocca. Seria ora di un riacquisto nuovo, pensate? Beh, un riacquisto, per me un riacquisto non è mai buon più. Un riacquisto di un filo, un riacquisto di un filo che si continua e vedremo dove noi sbucheremo. Poi dopo c'è un riacquisto comune, voglio dire, a livello del nostro popolo, ma dopo il riacquisto deve essere anche individuale. Yeah. Tutto ognuno deve fare il suo cammino, di bettare la nostra lingua, di bettare... Intanto che artisti, quando abbiamo creato il vostro dischetto e le vostre canzoni, come fate per provare a toccare tutto ognuno? Oramai la popolazione in Corsica è cambiata assai, per parlare a tutto il mondo. Se leggo la musica, penso che la musica è una forma d'arte che tramanda l'emozione. La gente ascolta una canzone inglese, non parlano mica tutti in inglese, poi si dettiano di canzoni inglesi. Dunque, quando nasce un'emozione da musica, voglio dire che di magia, d'altronde di un canto. E il canto di Beraghi ha fatto assai di noi per la lingua e che ha fatto giusto appunto, che ha tramandato questa lingua fuori di Corsica e che ha dato una rappresentazione a Corsica e da sempre con i gruppi che girano il mondo di la nostra isola, di la nostra lingua e della nostra cultura. Allora, volete fare parte di queste famose forze vive chiamate a discorrere con il ministro dell'Interno Geraldo Darmanin? Io personalmente non voglio mica discorrere con Darmanin, mi scuserete, ma io... Io a titolo personale, no, ma dimmi l'artista. Tutto il gioco faccio in questo momento, tutti i progetti che si montano di seguità, è vero che abbiamo poco tempo per con Parigi a discorrere con Darmanin, molto più che per ora, a titolo personale, non sono mica troppo convinto che abbiano veramente l'asio di andare veramente lontano di Petta Corsica, dunque questo è un altro problema. Che un mondo culturale sia rappresentato questa sì, che lo sia rappresentato e sociale. Io penso che il terreno, per me ciò che prima o più di un terreno, e tutti i giorni, cioè essere presenti di Petta Gioventù, di Petta dai giughi, se non è più maior, cioè essere sempre a fianco a elli, e portarli in questa strada, dargli una via, dopo sceglieranno a sua via, ben intesa. Ma penso che ci sia non tutto terreno a fianco ai giovani, come sempre. Io volevo parlare di esolazione a Jean-Yves, perché di qualche sia che si impegna assai, di la lingua, la cultura, la storia, e che porta i giochi a spazio e per agitare, e per stare i giorlini, e li fare conoscere il suo patrimonio. E qui penso che come impegno non ci può essere meglio di far conoscere questi giochi, il suo patrimonio, la sua lingua e la sua cultura, è tutto qua in immersione. Noi abbiamo da parlare, volete più la nostra piazza? Se volete più la nostra piazza. No, parlate che una stonna parleremo di noi di Fioramossa, che è un bel affare, ma è tempo prima di parlare di politica e di voltare nella visita in Corsica di Geraldo Darmanin. Les pages seront ouvertes. Regardez-vous. Corse vient aujourd'hui d'accéder au pouvoir régional. Par carità, je vous la ferme un petit peu. Non, vous m'avez dit tout à l'heure, il y a une jeune fille qui voulait me voir, etc. Je vais l'en faire assez comique,
Allora, Piero, ministro dell'Interno, è scalato in Corsica un mese di marzo scorso. E o 16 marzo scorso e o primo vlico di Francia è venuto a fare un buon piede. Subito scalato e andato alla collettività di Corsica è stato accolto da Gilles Simeoni, presidente esecutivo, e da Marie-Antoinette Maupertuis, presidente dell'Assemblea. Alors, les sourires sont plutôt crispés et témoignent de la gravité de la situation. Il presidente esecutivo fa quanto una presentazione. Christophe Angeli, patron dei Colombani che vous connaissez, député, che conosce la presentazione di suoi amici e di suoi anziani amici e poi si ritrova capo a capo con il ministro dell'Interno. Allora non è mica un tavolino di Putin e Macron, ma l'ambito pare lo stesso. Davanti alle camere non capiranno manco una parola. 2 o 3 minuti di silenzio. La riunione ha durato quasi un'ora e in lo stesso tempo fuori sono una cinquantina di eletti e di rappresentanti della società civile ospitati pour une rencontre censée réunir ce qu'il convient désormais d'appeler les forces vives. Alors c'est Gilles Simeoni, toujours aussi crispé, le président exécutif, qui accompagne Gérald Darmanin. Merci. Autour de la table, ils sont plus de 50 pour une grand-messe qui durera plus de 3 heures avec une multitude d'interventions. Et à la sortie, le ministre de l'Intérieur n'a pas le temps de prendre l'air puisqu'il doit répondre aux questions de l'immense Jean-Vitus Albertine. Et il le fera sans détour. Le président de la République m'a chargé pour la première fois dans l'histoire, je crois, du gouvernement de la Ve République, et c'est le ministre de l'Intérieur qui le dit, d'avancer vers l'autonomie. C'est moi qui ai dit le mot et il faut définir maintenant ce qu'est cette autonomie. Un discorso piuttosto aperto dunque, ma le elite nazionalisti e i sindacati di studenti non vogliono dare speranza per nulla. Les jeunes, descendez. Maintenant, on se mette d'accord. Approntano tutti uso discorso non si va davanti all'assemblea che parecchi militanti ci sono aduniti. Au moins, un processus, un calendrier, un contenu. Nous, ce qu'on souhaite maintenant, c'est que cet engagement soit donné publiquement avant son départ. Ma non si va là, Gilles Simeoni deve rispondere alle domande dei giornalisti surexcités. Oui, c'est ce que vous dites qui est important. Restons dignes, restons dignes. Attends, excusez-moi. Avancez-vous. Je t'avais pas vu. Non, là, vous l'entourez, s'il vous plaît. Oui, justement, il faut l'entourer. Il faut l'entourer. Pas très près. Et il n'a pas toujours dit non. Non, mais il faut qu'on soit sur un angle de ça, de 280 degrés, madame. Je vous dis, pour les caméras, je fais cet appel depuis longtemps. Alors baissez-vous. Alors ils sont nombreux les journalistes et ils ne s'entendent pas tous. Alors ça va enfin pouvoir commencer. Enfin presque, ça ne sera pas si simple. Respectez un petit peu la distance de façon à ce que les gens puissent parler. Allez, on y va. C'est bon. Bon, allez. Donc, il s'est dit aujourd'hui un certain nombre de choses très importantes qui ont été actées publiquement en présence du ministre et en présence de l'ensemble des élus et de l'ensemble... Ah, Odideo. Eh, non, ma non posso mica mugliare. Attends. Bon. Odideo. Non posso mica mugliare, non posso mica un cantaore. Bon. Dipende. Donc il s'est dit aujourd'hui... Il arrivera finalement à faire son interview, Gilles Simeoni, une longue interview, presque sans souci, car il y aura un nouveau regain de tension entre les journalistes. Tout en étant vigilant, il faut être patient. C'est ce que vous dites aujourd'hui au Corse. Il faut être à la fois... Il faut être... Regardez bien la tête de Gilles Simeoni. À ce moment précis, il est assez surpris. Il faut être à la fois déterminé. Bon, è stata complicata, ma questa era meno complicato che la missione di Marie-Antoinette Maupertuis di Valada davanti al porto dell'Assemblea di Corsica. Ah, il n'y a pas eu de réponse. D'ici. Bah, oui. Ils sont dans la réflexion. Vous attendez quand ils vont donner le sucre après les élections. Si on vote, si les Corses ils votent pour Macron. Elle est tombée sur une foule encore plus hostile que les journalistes, plus hostile et plus hétéroclite aussi. Ils sont partis négocier les voix de Macron. Vous n'avez pas compris encore. Non pouvez mica fare di più. Basta andare a cercare il piccio. Domandaremo domandato. Sicuro che si può fare di più. Chi è domandato? Perché domandato? Ci vuole pietà.
Pida, veni con me, non devi in freno, non devi cercare. Veni con me, veni una pistola, non devi cercare. Tout le monde Ah, taisez-vous 2 minutes. Arrêtez, arrêtez un peu. Laissez-les par là. Tout le monde s'est exprimé, c'est déjà... Déjà, on a baissé le pantalon pour les mesures sanitaires. Maintenant, il faut faire quoi? Se coucher et garder le pantalon bas. Et les enfants, sinon, on en Vous parle. défendez qui? Les enfants, vous avez soutenu. Et les enfants, on en Vous êtes parle couchés pour depuis les 2 ans et enfants. demi qui sont en Vous échec avez laissé scolaire. masquer. Vous étiez où pendant 2 ans et demi? Vous avez laissé, Dans vous votre êtes... château d'horaire. Tutti che... Boh, il francesismo basta, oh! Oh, qui ci sono patrioti, ci sono gli altri che hanno stradiati, chi si sono mangiati, andati in prigione e ci sono chi muoiono in prigione. Allora, appena di rispetto, appena di lotta, e mica vergogna. Qui si vergogna se non facciamo così. Aspettiamo una risposta per umani. E se non c'è mica, tutto ognuno sa ciò che lui sta a fare. Ma per chi? Faccio 250 anni che aspettiamo. E allora non possiamo mica aspettare 3 o 4 ore. Ma oh, mettetevi a prendere il zucchero. Il a calmé tout le monde pour le Félix Bénédette, un peu comme vous en cours quand il y a déjà un petit peu turbulent. Alors la tension finira par retomber. A speranza di noi, posto che per aseguire la discussione si sono mica vata, si sono mica denude, che per il governo il contesto di violenza non la permette mica, ma il scagni del ministro di interno hanno assicurato che il processus comincerà dopo il secondo giro di presidenziale, se ve la sicura Emmanuel Macron è rieletto. Allora, che ne avete pensato tra me due di questa visita, di queste parole d'autonomia che sono state pronunciate? Sarà la soluzione questa autonomia? La soluzione forse una prima tappa, intanto per appaggiare le cose in Corsica, c'è da bere, come diceva Ansora, c'è da bere veramente se lo Stato ha volontà di andare, cosa vuole dire per lo Stato l'autonomia? Sino ad ora sono stati piuttosto contro e non so mica se in 15 giorni qui Emmanuel Macron avrà cambiato di idea in Corsica. Dunque, a titolo personale non ci credo tanto. Di Bila Franca. Allora, me la sicuro che chi ce la crede, ci contunque, ce la cerca di avanzare, ce la cerca di vie per discorrere e per trovare soluzioni, per fare un passo in avanti, questo è sicuro. Voi siete stati eletti, scusate, siete stati eletti in 2008 in Bastia, a fianco a Gilles Simeoni, consiglio municipale. L'opposizione. Allora, un impro che è fatto di noi a Sereti è di non essere mica in capacità di gestire il statuto attuale e di voler di più. Pensate che si può sentire di noi? Si può sentire tutto, ma non so mica, io di eletta ma non so più, dunque penso che l'arte di politica di qualcosa di difficile, di complesso, e che c'è il tempo di noi di mettere in ballo un pochi d'affari, di droit sommer, che bon, così sono parecchi anni. Speriamo che i nostri eletti nazionalisti si sentiranno nell'essenziale e che noi potremo avanzare in questo modo. Allora, l'autonomia si dipende da ciò che li vogliono mettere dentro o no, ma si può dire che in tutti i casi la Francia è la ipercentralizzazione di assai in ritardo anche nelle politiche europee, che propongono giusto appunto l'autonomia di regione, il plurilinguismo, eccetera. Noi siamo sempre... Ecco. Ma abbiamo capito che tra noi per voi c'è un'evoluzione di statuto di Corsica e giustamente da aprile di 91 a Corsica ha conosciuto un cambiamento maggiore quando è stato adottato lo statuto Giocs di ora di volta in passato. E si parlava già di Bobolo Gorso, di rama di scambiare di statuto e di stonde di violenza. Memoria ci porta in una storia che pare tartaiola dopo l'epoca di coabitazione tra diritta e manca che fu per la Corsica tra 86 e 88 assai violente con quasi 1000 attentati. S'aprono una discussione alla piatto tra i due giri di presidenziale e di già il ministro dell'interno all'epoca Pierre Jox che è incaricato da François Mitterrand di sciogliere il cartolare Gorso, sboccherà un statuto nuovo d'aprile di 91 con la creazione del Consiglio esecutivo e poteri nuovi, ma il popolo corso riconosciuto durerà quanto il bene gallo che passerà ai forche del Consiglio costituzionale, memoria di acconciato da Lionel Luciani e Jean-Jérôme Del Sol.
L'île venait de connaître une période sombre. 543 attentats en 86, 408 en 87. N'est-ce pas d'ailleurs une situation que la Corse a trop souvent connue dans son histoire? Le terrorisme est un danger mortel pour toutes les sociétés de liberté. Le 13 octobre 88, l'Assemblée fait valoir les droits du peuple corse. Le dialogue, encore faut-il être deux à le vouloir. L'ex-FLNC a annoncé hier soir une trêve de 4 mois de ses opérations militaires. Depuis décembre 84, une vingtaine de gendarmeries ont été mitraillées. L'ex-FLNC a annoncé à plusieurs reprises l'intensification de ses actions contre les forces de l'ordre. 10 jours après l'attaque en pleine journée de la caserne de Montésor, un porte-parole de l'organisation dissoute annonçait le 16 octobre, lors d'une conférence de presse, la poursuite de la lutte contre la gendarmerie qualifiée de force coloniale. Au centre de la place des Palmiers, le discours de Charles Pasqua est pratiquement inaudible, la foule est désorientée. Non, la démocratie ne se renie pas quand elle honore le courage et qu'elle dénonce la bassesse et la lâcheté. Ministre de l'Intérieur, Monsieur Pierre Joxe. À partir de 10h, le ministre a reçu les représentants du monde politique insulaire, en commençant par le président de l'Assemblée de Corse, pour en terminer avec les élus de la Cuncolt. Si d'autres réformes paraissent nécessaires, toujours afin d'assurer la réalité et la sincérité du scrutin, et qu'elles demandent des mesures réglementaires, je les prendrai. Si certaines demandaient des réformes législatives, je les proposerai. La décision d'une trêve a été prise après un large débat au sein du mouvement, mais les clandestins ont précisé que cette trêve pourrait être remise en cause ponctuellement en cas d'agression, de répression ou de provocation. La balle est maintenant dans le camp socialiste. J'entends, je lis des appels au dialogue. Alors je dis, moi, l'État est toujours prêt, et je le représente ici aujourd'hui, je parle ici au nom du Premier ministre, toujours prêt à dialoguer avec les Corses, leurs organisations, leurs syndicats, leurs élus. Il faut que les Corses dialoguent entre eux. Et ça, c'est un dialogue qui peut être le plus important. La France a acheté les droits de suzeraineté sur la Corse à la République de Gênes, mais il a fallu une guerre pour les traduire, et nous y perdîmes davantage d'hommes que dans la guerre d'Algérie 2 siècles après. Cette évocation des conséquences humaines de la conquête française au XVIIIe siècle par le Premier ministre devant l'Assemblée nationale est une parenthèse unique dans l'histoire de la Ve République. La droite, incarnée ici par Jean-Paul de Rocazère, a fulmine. Depuis le retour de la gauche en 1988, les prisonniers politiques sont progressivement libérés. C'est tard dans la nuit que s'est joué le dernier acte du projet Joxe. Votre projet présentait un risque grave pour l'unité de la nation et qu'il n'avait même pas le mérite d'apporter des solutions concrètes. L'ensemble des députés MRG s'abstenaient alors que leur leader, Émile Soukarelli, votait contre. Enfin, les communistes qui avaient émis quelques réserves allaient finalement s'abstenir. À la majorité de 274 voix contre 262, l'ensemble du projet a été approuvé. Reconnaissance d'un peuple, cela comporte des conséquences. La première d'entre elles, au titre d'ailleurs de la Charte des Nations Unies, c'est qu'un peuple étant reconnu a des droits. Et le premier de ces droits, c'est le droit à l'autodétermination. Si bien que lorsque l'on parle de peuple corse, on ouvre en quelque sorte une boîte de Pandore. La notion de peuple corse est contraire à la Constitution. C'est le verdict du Conseil constitutionnel rendu cet après-midi. Adopté le 12 avril par l'Assemblée, aussitôt déféré au Conseil constitutionnel par l'opposition. Une décision sans appel. La République est une et indivisible pour les 9 sages. Tous les Corses savent qu'il y a un peuple corse. Et la plupart des Français le soupçonnent. Mais le dire, ça aurait l'air, pour certains, de dire qu'on porte atteinte à l'unité nationale.
Cette refonte des listes électorales a le mérite de remettre, comme l'on dit, les compteurs à zéro et se substituera à la liste précédente le 1er mars 92, c'est-à-dire pour l'élection de la nouvelle Assemblée de Corse au printemps de cette même année. Les morts qui avaient pris l'habitude et le goût de se lever certains dimanches d'élection devront outre-tombe perdre ce réflexe. Décidément, Pierre Joxe n'en finit pas de bousculer les traditions. Ajaccio, capitale du western, pour un soir. Pour le reste, le message politique sorti des urnes hier soir en Corse marque l'émiettement du paysage politique et une percée notable du mouvement nationaliste. Une seule question maintenant. Qui occupera le fauteuil de président du Conseil exécutif corse, un mini-gouvernement appelé à diriger l'île pendant 6 ans? Voici le nouvel homme fort de la Corse, Jean Baggioni, UDE. Allora, dire un entrée, io on ero anconato, Sebastiano ha 50 anni, ma... Fine ragione. Ma tu tartavi lei già con tu che sono gli stessi dibattiti che oggi? Ma storia, quantunque, quando noi vediamo tema di negui, che noi di una storia, abbiamo una storia contemporanea, volta a volta, e poi complessa, e di vera che certi riflessi politici non ce ne possiamo spiegare. Forse sarà così, ma non so mica, ma in tutti i casi si vede di nudo un'altra banda che sta nozione di popolo. E nelle manifestazioni si domandano ma bon, noi sappiamo che noi siamo un popolo e solo che noi siamo riconosciuti da Francia, ma bon, noi sappiamo che noi siamo un popolo. All'epoca si era parlato, si era discorsato con Everenzi al principio di staffare Jox e oggi si domanda a base mica violenza, sul prealabile di violenza, di che cosa che può far fiascare a fare secondo voi? Ma per me tanto diventa una scusa, penso, a suo livello, perché fu un'epoca quando c'erano i movimenti clandestini, lo Stato diceva prima a base e dopo parliamo, dopo abbiamo visto che pochi anni fa donc, i movimenti clandestini si sono piantati, non si è mica parlato. E ora che i giovani, ben sicuro c'è azzerga chi nasce e tanto ci dicono allora piantate donna violenta, hanno trovato una scusa di violenza per non parlare mica. Penso che c'è un problema. Non c'è mica volontà, manca appena tanto di discorrere, di fare un sacco di cose. Ma a te mica qui, comunque, i statuti nuovi sono stati messi male da presidenti nuovi o governi nuovi e oggi si domanda, certi partiti indipendentisti domandano di andare a Buda per l'elezione presidenziale, non c'è mica una contraddizione, pensate? A quale sceglie io mi domando, perché forse che 5 anni fa certi potevano sperare che Emmanuel Macron, essendo giovane, forse avrebbe un altro rapporto con la Corsica o con lo Streletti. Abbiamo visto ciò che abbiamo avuto durante 5 anni, sapendo che l'altra forse di fronte sarà ancora peggio. Io capisco la gente che dicono un po' da mica Le Pen, ma guardate, non vediamo mica non più da andare a Buda uno all'altro per via che c'è stato, ciò che lui c'è stato, e Macron, quando lui dice le prealabili, io dico che non ce n'è mica funziona così, ce la fa al contrario. Discutiamo, e se noi discutiamo, l'affare si annappa già da berelli, non ce l'è mica a farci ogni orta al cinema, allez, on arrête la violence, les préalables. Molto più che un'elezione presidenziale in Francia non si gioca mica in Corsica, non siamo mica noi che ma scegli che un presidente o l'altro. Dunque penso che la gente ha scelto come li vogliono liberamente e se l'hanno deciso di non andare mica a Buda perché chi non si sentono mica interessati dal risultato, posto che né uno né l'altro conviene, non ci andranno mica. C'est pas un jugement, on dirait solo una domanda. Ma continua l'emissione e posto che diciamo in dell'archivio abbiamo ritrovato una forse di vostre prime delle Patrizia Gadagera di era quasi 40 anni fa in l'83, guardate. No.
E da bene emozione? Mi viene le lacrime. Di un'emissione per far piangere. Oggi mi buone. Oggi sì, vabbè. Questa passione di canto come è venuta? Come... È venuta da Zidella. Da me cantavano tutti, musicanti, cantarini, come tutte le famiglie corse. All'epoca c'erano le chitarre, le mandoline, c'erano le bandiere, quando andavamo a bere una buona merosaia, sentivamo le bandiere, poi c'erano la Vieraio Brado, ecco, dunque... E poi c'erano le vecchie, io ho conosciuto, dunque, ho 64 anni, immaginate che io ho campato con Gabriele, Aline, i sommeri in piazza, le vecchie in casa, non c'era ancora televisione, dunque io stavo comunità proprio liata e allegra, e bon, portanto non avevamo nulla, ma eravamo felici di campare insieme. E cantavate sempre in corso, in lingua corsa, a dire la lingua di canto? In corso, e poi c'erano anche canzoni francesi corse, vedi? Come La Boudeuse, come si cantavano queste nelle vecchie familiari. Le quartier maître, ecco. Bon, in tutti i casi non siete tanto cambiata, in 40 anni. Alla fine, bon, non esageriamo mica, era più bella qui quando era giovane. C'è un caso altro, non ride mica troppo, che mi trovo forse voi di noi, una delle vostre prime delle, e mi guarda. In cui ribiu di quadriglio e di musica tradizionale, il violino ribia via Duanchello. Per i 20 anni che sono passati abbiamo fatto un lavoro assai forte, assai importante per il canto, per la bandiera. Ora che la bandiera è salva, penso che i 20 anni che ne avranno sarà per il violino e per gli strumenti. E ciò che manca in corsi spesso sono i corsi di violino o di musica tradizionale, di una maniera più generale, ciò che ci manca appena. E dopo abbiamo imparato con certi vecchi che mi ritrovo in certi paesi. Il percorso era già scritto e dicevamo all'epoca? Oh no, manca appena. Io non sono mica di una famiglia di musicanti o di cantatori, dunque mi è venuta così. Di famiglia avevamo tutto l'indole per il disegno e tutti questi affari per l'arte plastica, il disegno in particolare. Di famiglia piuttosto che... Allora, è sviluppata questa fase, ne abbiamo parlato tanto, di Fiu Ramos, che ha fatto una decina di traduzioni, di doppiame di film, di filmetti. Quindi per voi è una maniera di campare la lingua, di uscire in diatura in noi? È bella sicura. Con il canto penso che l'audiovisivo è un puntello maggiore di lingua d'oggi, perché chi zideli e i giovani in generale hanno sempre l'occhio davanti a un schermo. Dunque, che lo sia televisione, un telefonino, un ordinatore, hanno bisogno di arnesi per sentire il corso da lo schermo. Lavorate di noi non tale applicazione per i telefoni, volete sviluppare? Questo sarà forse per un progetto per i progetti bene, per ora è vero che tutti i film che abbiamo fatto, allora li passiamo, quando li film, organizziamo senza il cinema. Dunque quest'anno, d'altronde, dal 30 maggio fino al 2 di giugno, o 3 di giugno, so più, sino a venerdì, c'è adesso una settimana dunque, in tutta Corsica, al Cinema Scuola, l'affare si chiama, dove mi ha passato, dunque, proponiamo un film in lingua corsa e adesso 2150 idee proprio che sono scritte che andano a vedere sul film qui. Dunque, che la sia lingua corsa al cinema, dopo non ti piace quando li passano si programma qui, o quando facciamo un DVD, sapendo che il DVD più basso e meno si vende, diceremo, dunque si riflette da altri mezzi per sperdere sempre... VHS, come la cassetta, si permette noi. Come vedete la bene, come vedete la bene di lingua corsa? C'è una domanda appena particolare, ma siete piuttosto... Io sono ottimista. Io sono ottimista, se no cambiavo il mestiere e facevo strafare, questo è sicuro. E non perdevo mica il tempo, ho fatto tutto ciò che faccio e la stessa per l'altro. Dunque, penso che quando vedo i zideli è vero che fa male quando devo parlare da un zidelo, un corso, non capisce manco una parola. Pure parole più facili, perché ciò che vedo tutti gli anni è quello, quando so... Come finire la bislingua di urte? Allora, c'è quantunque una differenza, diciamo, c'è la verità. Quando la filiera bislingua è ben fatta, quando la squadra pedagogica è motivata, si sente quantunque differenza tra i zideli in bislingua e quelli parlano dei corsi che capiscono,
non parlano mica tutti, è vero, ma forse più tardi parleranno, ma già hanno capisci due, già una farone. Quando chi spesso da queste scuole monolingue, chi viene non dai paesi, spesso, e beh, il corso non ci capiscono più nulla, non ci capiscono un H, cioè le cose come le so. Pur per parole più facili, per dire l'idea del mare, l'idea del cane o del gelo, non capiscono mica queste parole certe. E va sicuro che non sono mica delle esagerazioni. E voi perché chi siete confianti per questa lingua, per il male? Oh, io so come lui, sono mica ottimista, ma ridiria subito e parleria solo francese, viete? No, ma bon, di beraghi, siamo qui per fare la gampa e poi allora non dico mica che non le muo salvare, ma femo la gampa, demogi i mesi va la gampa e tutti insieme e poi ben sugli, finché la durerà, sperando che la durerà. Bon, questa è che non sui compie questa emissione è una tradizione di quella in Dubai e di nostra invitata e François Albert Bernardi e Stefano Poli sono andati in due luoghi. E bella sicura di in benta quadela che sono andati i nostri due amici a scontrare i vostri in questo paesolo di Abieve di Gazacconi. Allora oggi siamo in comune di Bentaquadella, qui siamo in Garugli di Lacquadella, qui sono i rai che diava mia gattagiga e manda a bere un fratello di Badrisa che sta in casa baderna, dove è nata, venite con noi. Qui siamo in Garuglio, Per giungere alla casa familiare, è nata Patrizia nel 1957. E Patrizia non c'era che maschio della famiglia e tutto il mondo aspettava la femmina, tanto si poteva sapere se era maschio o femmina. È nata Patrizia, tanto abbiamo fatto una festa, tutto il mondo contento, era aspettata come un signore. In questa casa costiero? Voilà, qui. Allora, che giorno è nata, detta Patrizia? È nata il 7 ottobre 1957, tanto i russi hanno mandato il primo satellite in orbita in giro alla Terra. Si chiamava Sputnik o satellite, allora c'è uno che ha detto allora chiameremo Sputnik e tutto il mondo si è messo a ridere e abbiamo chiamato Patrizia, altrimenti Sputnik, no, abbiamo speso Sputnik Patrizia. È sempre a giro. Giro addirittura a Monca, quando le razze di la chiamavamo Gardellina, perché era sempre un'attività, collava, passava, veniva. Adesso al linee qui abbiamo un po' di nadio. Beh, giustamente, ma quello poi sta appena dell'orto, così vediamo appena il paese. È stata arrivata assai in paese. Tutta fino a 6 anni è stata in paese, poi siamo volati in Bastia e l'ha fatta la sua scolarità qua a Cittadella. Ma è sempre stata appassionata a qui? È sempre stata appassionata per il paese, cullavamo tutte le domeniche, sabato e domenica cullavamo qui. Come è Patrizia? È brava, Patrizia è brava, ma lo so carattere, ce l'ho mica tu puoi stuzzicarla, perché se puoi stuzzicare mi soffia. Ma altrimenti è brava, gli puoi domandare cosa volete, è brava, no, ha un corrente a mano. Patrizia è un artista, gli artisti sono aperti, sono mica come noi. Giustamente, questa anima artistica, quando era zidella, se l'avevi già. E qui, quando eravamo zideli, quello... giocavo la chitarra, mi chiudevo all'organetto e deve giorni facevamo serenate. Dopo, sai, se tu sei nato con questo niente, dopo ho cominciato a cantare, poi facevo canzoni. E ne scrivevo le prime canzoni, le ha scritto Moabo. La ringraziamo. Noi continuiamo la nostra strada per il paese. Allora continuiamo la nostra spaziata dei Garugli dell'Acquadella, ci avviciniamo del luogo della sta Patrizia, ma avere a sua vicina, a sua parente non appena, Marina salute. Salute. Allora voi vi conoscete da voi un pezzo, voi conoscete Patrizia da voi che voi siete nati, infatti, come avete visto questa persona? Beh, avevo veramente brava, con tutti gli enti del paese e perché sia che porta a Corsica della sua anima tutto
con il canto, con le poesie e tutto ciò che la vage. Giustamente, da un paese così, di appena di una star, infatti, come si fa? C'è 130 abitanti e una star di particolare. È vero, ma qui non si vede mica che è così. Noi conosciamo Patrizia come la è con noi, in famiglia, in paese, e se vediamo tutto ciò che la vage da buon principio. E abbiamo visto cambiare con la nade, con tutto ciò che si passa nella sua vita. E è vero che non c'è nessuno che pensa a questo, fare qualcosa di speciale, di sabella, ma è veramente qui è naturale per noi. Per la vostra generazione, Patrizia cosa rappresenta come cantatrice? Rappresenta quel che sia che tutto il mondo vuole seguire e fa appena come ella. È vero che per noi, soprattutto donne, vogliamo essere come ella, a cantare, bere assai gente. Allora, voi già mettete il canto mica? A già provare appena per bere, so di qualcosa che risorte come a mia cugina Patrizia. Vabbè, ringraziamo, allora, ma seguita qui, allora non ti stella, a presto. Allora, non bizzammeremo mica Sputnik e noi, soprattutto in questi tempi qui. Questa era di un'intesa, quella di Sputnik. Questa scelta di campare in un paese così, di creare qua là, di noi, di un bisogno veramente. Mi piace una dura. E poi, bon Dio, un paese, un paese, sono morti, e i vivi e i morti, dunque ci sono bene. Ci sono bene, un modo per me di noi, per aggregazione, di interessante e ritrovarsi appena non a sé, di per via che oggi i paesi, disgraziosamente non c'è più tanto mondo, ma bon, di una maniera inutile, vale appena campare, con i paesani, e poi, un biato mica che spesso bi uastia, perché chi è di noi a Mogida e chi ci sta bene e chi c'ha due amici. In casalta non questi paesi spopolati e questi luoghi tralasciati di orte, mica di nuova soluzione per salvare Susi e questa lingua di trovare una vita nuova a questi paesi. Una vita nuova è difficile comunque di inventare una vita nuova quando è un paese, allora, si dipende dai paesi in se sono mica troppo lontani dai centri dove c'è l'economia, diciamo, e il lavoro, ma quando è un paese scantato, fuori dall'agricoltura, è comunque abbastanza difficile di poter sviluppare un'attività economica. Perché in vostro libro, Canto e Musso, cacciato parecchi anni fa, c'è un triptyque, canta, crea e lutta, sarà sempre che la vostra vita. L'hai visto? L'hai detto, l'hai trovato. Lei appena. E canta, crea, lutta, penso che è un modiasso e che si vedrà sempre studiato. Sarà la parola di avere di questa emissione ringraziabile di gore di essere stati con noi e poi di noi, Jean-Yves Casalta, e quello che da volta da qui a un mese, ma non possiamo mica compiere questa emissione senza domandarvi di cantare una canzone che è scelta di Cynthia Villetta, una canzone scritta per Ivan Colonna in 2003. Bon, abbiamo da lasciare cantare questa canzone, l'ultima volta da qui a un mese noi ascoltiamo e cantiamo mica. Faremo una voce. Finimo canzone con Jean-Yves. Sposalo sto silenzio, Scialba si murió di fiore isolane, in budra di digere donde di foreste, chiuantu bettina, di muschi macchiaioli a spunta di l'albe, quando lo si sbuggina o dampo una stagione, di muschi macchiaioli a spunta di l'albe, quando la si gincina vola ad canzona e sentia vivere
plenty of the day.